Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie alle copielle e ai 78 giri, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Perché queste date precise? Perché prima del 1900 non esistono registrazioni audio e dopo il 1965 la canzone napoletana ha perso un pochino la sua continuità, forse grazie ad una globalizzazione commerciale e discografica. Questa puntata è dedicata ad una cantante che fu definita nel suo tempo l'erede di Gilda Mignonette, Isa Landi. Isa Landi, al secolo Concetta Polidoro, nasce a Napoli il 28 ottobre del 1925. La sua passione per il canto la porta a studiare con il maestro Giuseppe Cioffi, il quale la fa debuttare alla Piedigrotta Cioffi nel 1942. Nel 1943 sposa Mario Dauria, suo futuro impresario, da cui avrà 2 figlie, Angela e Nunzia. Dal 1944 al 1956 sarà sempre presente alle Piedigrotte della Canzonetta di Gianni, Cioffi, Piccola Vela e a Mario, Gesa, Fiorelli, Argos e Roma. Nel 1957, su invito dell'editore Edward Rossi, parte per l'America del Nord, per una tournée di 3 mesi. Sulla nave viene riconosciuta dall'ispettore di immigrazione, che la invita a cantare durante i 9 giorni di navigazione. L'evento è molto pubblicizzato sui quotidiani e così, quando sbarca a New York, la Landi è già diventata una star. La tournée dura 5 anni e la cantante gira in lungo e largo tutti gli Stati Uniti ed il Canada, interpretando con molto successo a Cartolini Napoli. Viene applaudita e fa amicizia anche con Frank Sinatra. Nel 1962 decide di ritornare nella sua Napoli. Durante quegli anni ha inciso con la Fonit dal 1947, la Phonotype dal 1951, la RCA dal 1956 e infine con la Zeus Record. Nel 1962 debutta nel cinema in Le 4 giornate di Napoli di Nanni Loi. L'anno successivo partecipa al Colossal Cleopatra con Liz Taylor e Richard Burton. Gli impegni familiari la costringono a rallentare di molto la sua attività artistica. Nel 1978 partecipa all'Opera dei Morti Femme, su testo di Elvio Porta e regia di Armando Pugliese. Con lo spettacolo gira i teatri di tutta Italia per 3 anni. Successivamente debutta nella sceneggiata con Pino Mauro e Nunzia Gredo, in O Fuorilegge, diretta da Alfonso Guadagni. Finita quella tournée teatrale, decide di ritirarsi definitivamente a vita privata. Isa Landi muore a Napoli il 23 luglio del 2015. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Per chi ne ha fortuna, vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per conoscere ulteriori particolari su quest'artista, vi invito a leggere il libro Le dive del fonografo del 2021. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni. Tarantella, se mi si rimbetta per farmi dispietta e dispietta mi fa. Io dove che ti guardo sotto occhio ma rinde d'occhio ma sente tremare. Oh, va bene, mannaggia, va bene, te scongiura si dice che no, prigioniera sta a Matadena,
Madonna da catena, come quando mi passaste questa bocca ardente e bella, ma stasera si mi passa la balena. Tarantella, tarantella, ti voglio sia mio perché soltanto io tengo dritte d'oddio. Chiama a ballo, stringi invece forte, fa vita e fa morte attaccata così. Io non tengo nessuna d'assaia, che spergiura già fatta per te, ti disprezza per quanto t'amaia, ma io nessuna t'amato più a me. Guarda te, come quando mi fa nanna mi portaste dentro la chiesa da Madonna da catena, come quando mi passaste questa bocca ardente e bella, ma stasera si mi passa la balena. Tarantella, tarantella, tu hai visto a vederla, una sferra curtirla, nascosti ci sta. Nanda stocchia, ma passano bene, stamane non c'è la paura ma fa. Io son zitta, la faccia ogni cosa, tutte e due siete pronte a far